Di Gesualdo Bufalino Fra croce e croce Fra croce e croce di pietra nera, Un battito di rondine, Sessa d'ira, fuggiasco fa bufera, Di cielo, al buio che ti fasce agli occhi, Ne tremi, poi più sordo, O di crescere il rombo di frana, Sul tuo capo e il ricordo come un mare.